Ciao a tutti, ben ritrovati. Dobbiamo fare mia colpa perché ci avete fatto notare, per fortuna, e il video non è andato proprio bene, che questa bobina Bach è al contrario. Capita anche a noi. Questa è giusta. Senso orario. Questa è sbagliata. Ecco perché bisogna stare attenti, e quelli che hanno provato magari non hanno capito come bisogna avvolgerlo, e per la nostra distrazione, per fare le cose qualche volta in fretta, capita che ci sbagliamo. Poi magari vediamo al contrario e non ce ne accorgiamo dell'errore, quindi questo l'andremo a smontare. Per fortuna non è difficile. Bello perché alcuni ci hanno fatto i complimenti per i nostri guantini, grazie. Siete invidiosi dei nostri guanti? Pazienza. Lo scotch si appiccica alle dita. Pazienza. Noi i guanti li mettiamo e poi dobbiamo fare altre cose, e se sporchiamo gli obiettivi, cose del genere, è un po' fastidioso. Quindi scusate a chi ci ha difeso anche a spada tratta che no, e purtroppo questo è sbagliato. Questo è fatto bene, ma questo è sbagliato. Vedete? Entra, gira in senso orario, ma esce, non continua. Era ben attaccata. Ma adesso andiamo a vedere come si fa. E per farci perdonare abbiamo preparato una didattica. Filo rigido, così non ci sbagliamo. Ci troviamo in questo modo. Il flusso va in direzione del pennello, quindi entrerà da questa parte e uscirà da qua. Se noi abbiamo questo giro, va tutto bene. L'importante è iniziare bene in questo modo. Arriva e il senso è orario, quindi possiamo procedere in questo modo. Mentre lo stiamo costruendo, andiamo a vedere se è vero. Anche se entra in questo modo, la bobina rimane sempre oraria. Fa questo giro. Come la giro, rimane in senso orario. Adesso qui non verranno tante spire, 1, 2, 3, 4 spire. Ma solo per farvi vedere come deve venire. Ok? Però adesso la andiamo a rifare qui sopra.
Ringraziamo sempre chi ci sta aiutando, anche di voi fluenti dei nostri canali, della nostra pagina, perché ci aiutate anche con le vostre testimonianze, escono fuori per fortuna, veramente. Queste persone ve le devo ringraziare, hanno coraggio di scrivere: sì, funziona, io l'ho provato, 10 anni che ce l'ho, perché arrivano comunque persone che, diciamo, non parlano tanto bene, sono i soliti idioti, non quelli che non credono e poi magari chiedono, no, proprio a spada tratta, è una cagata. Si può dire una cagata? È una cavolata. Bene, prova, non ti costa niente, 50 centesimi di filo, compralo, 5 euro di filo, adesso questo costerà pochissimo. Compralo, provalo sull'acqua, provalo sul gas, provalo nella macchina. Quelle vecchie si sbagliava, qualcuno le metteva sul tubo dell'idroguida e l'idroguida diventava più leggera. E lì era palese la cosa. Vabbè, non è successo solo con la bobina Bach, è successo con altri dispositivi, ma ormai ci siamo abituati. Comunque procediamo e vediamo di non sbagliare questa volta. Quindi in ogni caso, se entra da questa parte, noi dobbiamo vediamo se abbiamo fatto bene. Entra, gira, entra qui e gira in questo modo. La lancetta, se la guardiamo, dell'orologio gira in questo modo, ok? Allora l'importante è andarla a bloccare. Avevamo il problema di non avere un tubo abbastanza bloccato, questo giro l'abbiamo risolto in parte. Andiamo a bloccare subito, ci spostiamo un pochettino più in su, ci spostiamo un pochettino più in su e lo andiamo a bloccare. Questa volta siamo sicuri di aver fatto bene, perché ci abbiamo guardato e francamente siamo anche un pochettino più svegli. Le forbici sono quelle dell'altra volta. Quindi la prima è quella 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, devono essere 13, 9, 10, 11, 12 e 13. Questa volta non mi faccio fregare, il filo lo faccio un pochettino più lungo. Vedete cosa è successo qui? Non importa, lo facciamo su misura e lo mettiamo a posto. Se ce l'avete di misura, fate prima
Adesso qui però ne abbiamo fatti probabilmente qualcosina in più. Allora proviamo a vedere se abbiamo fatto bene. Poi lo andiamo a sistemare qua, quindi questa è la 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. E abbiamo fatto una in più. Ricontiamo di essere sicuri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Ce n'è mezza qua da buttare via. Tanto la andiamo a fissare. Se non avete le fascette si va un po' per traverso col nastro. Questo non sta molto dentro una macchina, ci vuole qualche altro giro. Andiamole a contare, vediamo quante sono adesso. Partiamo da qui che sono fatte bene, questo lo lasciamo. Dobbiamo contare 2 alla volta. Quindi è 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Quindi c'è ancora una in più, andiamo a sistemare. Bisogna solo stare attenti a non fare danni. Ecco qua. Una volta che siamo qui, adesso li lascio lunghi apposta perché così vi posso far vedere meglio come fare il lavoro. Posso collegarlo come voglio, L'importante è che vado a rispettare i colori, nel senso che dovrò collegarli in questo modo. Ok? Se ce la faccio, metto vulcanizzante. Faccio in questo modo, così mi trovo che le giunte, anche se esce fuori qualche filo, non mi va in corto. Come ho detto nell'altro video, prendete lo spelafili, se no fate un cencio. Vado a tagliare i tubicini. Il nostro accendino.
accendi gas. Andiamo a fare questo lavoro. Chi lo vuol saldare può saldare, chi vuol metterci capicorda, chi che vuol fare come vuole. In questo caso qui non c'è corrente, non passa corrente, quindi questo è abbastanza forte. L'unica cosa è che bisogna stare attenti a non forarsi Ecco qua. Ah, lavora anche con un filo così largo, eh. Poi se volete andarlo a sistemare meglio qui, ben venga. Questo è un tubo molto piccolo, ai tubi un pochettino più grandi viene meglio. Sono rimasti 13 spire. Perché 13? Perché abbiamo visto, anzi è stato visto, perché noi ne abbiamo fatte poche a confronto delle prove che sono state fatte in tutto il mondo, che 13 spire, prima erano 30, 13 spire sono quelle che si prestano un po' dappertutto, sia sull'acqua, sia sul gas, sia sulla benzina. Cosa crea? Crea una coerenza nel liquido per poter fare il suo lavoro meglio. Cluster li va a mettere in ordine come tanti soldatini per fare una bella squadra dove va a fare il suo lavoro. Poi la spiegazione trovatela voi. Comunque siamo immersi in un campo elettromagnetico variegato, quindi questa comunque è un piccolo potenziale anche poco misurabile su alte frequenze potrebbe fare, anzi fa il suo lavoro. Non ci credete? Provate. Sono 15 anni che lo diciamo, lo dicono anche altre persone. Qualcuno non c'è più, anzi lo salutiamo. Qualcuno c'è ancora, ma provate. Ciao a tutti. Alla prossima!